Ehi, signora, ci tieni al ragazzino, non strillare! Ehi, hai visto? La carta American Express, non uscite di casa senza, ti scivulisci il culo! Ehi, andiamocene, non mi piace così! Che soffri di vertigine? Non lo so, ma dopo il fatto di Johnny Gobs... Ehi, sentimi, Johnny Gobs era fatto ed è volato dal tetto, va bene, capirai che perdita! No, no, non è quello che ho sentito io, è stato il pipistrello! Il picchier? Vabbè, fammi il piacere! Cinque piani, spiaccicato, non avevo più una goccia di sangue nel corpo! Per forza! Il sangue era tutto sull'asfalto! Sentilo da qui, ne vado! Ehi, piantalo un po', ascoltavi! Non c'è nessun pipistrello! Sì, ma non dovevi puntare la pistola sul ragazzino, non dovevi puntare! Ehi, a buona la tua parte di questi o no? Allora sta zitto! Sta zitto! Ehi, a buona la tua parte! No, non uccidermi! Non uccidermi, ti prego, non uccidermi, no! No, non uccidermi! No, non ti ucciderò! Voglio che tu mi faccia un favore! Devi parlare di me a tutti i tuoi amici! Ma chi sei? Sono Batman! No!